5, attacco il bang, 4, 3, 2, 1, vai, tormente sinistro in dopo cartellino, destra 3 più, in sinistra 3 più, sfiora rail, in destra 3 meno, 50, stacca tornante destro, in sinistra 4, 50, inizio muro, destra 3 più, in stacca tornante sinistro, in sinistra 4 sfiora, 50 dopo rail torto, destra 3 più, in destra 3 meno, in sinistra 3 meno, sfiora, inizio piazza, destra 2 più, sfiora muro, in sinistra 3 meno, sfiora, in all'alberino, destra 3 meno, 150 sinistri, alla stradina, sinistra 3 più, asci largo, in sinistra 3 sfiora, tieni, ricorda è quella dei bidoni, in destra 3 più, in, destra 3 più, in, alla siepe, destra 2 più, sfiora, 50 alla casa, sinistra 2 lunga sfiora, in tornante destra, in sinistra 3, attenzione al muro, chiude 2, in, destra 2 più, corta, in inversione destra, 50 sinistra 2 più, sfiora, per destra 2 più, attenzione scalino interno, no, 50 destra 3 meno, corta, in, sinistra 3, sfiora, 50 inizio rail, sinistra 4, in destra 3, sfiora, in sinistra 3 più, sfiora, in destra 3 più, in sinistra 3 più, sfiora, per alla casina, destra 2 più, sfiora, in doppio inizio rail, sinistra 2 più, sfiora, in all'albero, sinistra 3 più, in fine muro, destra 2, in sinistra 3 meno, in destra 2, per al primo albero, anticipa sinistra 4 più, in destra 3 più, in dopo lampione, sinistra 2, gira in destra 2, in sinistra 3, lunga, in cartellina anticipa, destra 3 più, lunga, scende, in dopo inizio rail, sinistra 3, sfiora, in sinistra 3, corta, in destra 3 più, in sinistra 3 più, 30 frena, stop, torna, destra 2 in sinistra 3, al rosso più dei 2, scende, 50 vista sul ponte, destra 2, gira lunga, in inizio rail, sinistra 2, sfiora, in inizio muro, destra 3 più, in sinistra 3 più, sfiora, apre 4, in sinistra 4 meno, subibio, 50 dopo secondo lampione, attenzione, destra 3, in sinistra 2, sfiora, muro, in destra 2, sfiora, albero, 50 agli alberi, sinistra 3, lunga da tenere tutta, 30 tornante destro da rallentare l'ingresso, in sinistra 4, in destra 3 più, per dopo albero, destra 2 più, sfiora, muro, in sinistra 2, sfiora, rail, in dopo inizio rail, destra 2 più, in sinistra 4 più, 50 sinistra 4 più, in destra 4, in ultimo viri, stacca, tornante sinistro 50 si arriva alla serie dei tornantini tornante sinistro, via veloci, in tornante destro in sinistra 4, in destra 3, meno subito tornante sinistro, 50 tornante destro in sinistra 5, stai sinistra in ultimo albero, destra 3, meno non forzare l'ingresso, sfrutta l'uscite in destra 4, sfrutta in attenzione, destra 3, meno chiude in sinistra 4 in destra 4, in attenzione, sinistra 2, sfiora occhio all'ingresso, in sinistra 4, in destra 2 più, no in sinistra 2 più, sconnesso, no in destra 3, attenzione, no in tornante sinistro, largo per destra 3, meno, no per destra 2, su ponte in destra 4, si va nel guidato meglio di 2 secondi rispetto a prima sinistra 3, meno, sfiora corta per sinistra 4 in destra 4, per sinistra 4, meno, meno in destra 4, ancora in sinistra 4 più in destra 3 più, in sinistra 3, sfiora, tieni, chiude chiude questa in destra 3, sfiora, no in sinistra 3 in destra 3, attenzione, no in sinistra 4 più, in destra 3 più, no in sinistra 3 più in sinistra 3 più, sfiora in destra 3 più, no per dopo inizierei l'attenzione sinistra 2 in sinistra 4 più, no in destra 4 più, no sono insieme in sinistra 3 più, sconnessa, no in destra 3, meno a rail, ricorda, chiude 3, meno in fine rail sinistra 2, alla ringhiera chiude 2, meno 50 destra 3 più, lunga, tieni, corta in sinistra 3 in destra 2 più, sfiora, no in sinistra 5 per destra 5 quella lunghissima e dopo inizierei l'attenzione sinistra 2, sfiora, tieni bene il muro che è la tutta Piero questa cerca l'interno e si va via destra 3 più in sinistra 3 più in destra 3, meno all'ultimo albero in sinistra 4 dopo albero, sinistra 3, meno sfiora, tieni il muro in destra 4 sono insieme sinistra 4, corta in destra 4 ancora sinistra 4 più in destra 4 meno molta attenzione al muro stretto destra 2 più in sinistra 4 in destra 4 sinistra 4 si arriva al tetto diventa 3 più sfiora in destra 4 sinistra 3 destra 2 no per cartellino sinistra 3 più sfiora lunga in attenzione inversione sinistra lontano destra 3 più lunga 100 grazie abbiamo un gira dopo fine alberi sinistra 4 più tieni attenzione all'interno no in destra 4 più 100 al cartellino rovescio destra 4 più in attenzione fine muro lontano destra 2 più no c'è ancora un pezzettino una staccata decisa sinistra 3 più sfiora muro 100 ultimo albero sinistro sinistra 4 più sfiora tieni muro e poi si va nella destra 4 lunga da tenere tutta per fine muro sinistra 3 più corta e tieni in inizio spiazzo sinistra 2 in destra 2 e quella doppia si va via lunghi in percorrenza nella sinistra 4 corta in destra 3 più sfiora 50 scicane intrasinistra 3 scambi c'è in uscita la sinistra 3 e destra 3 si va sul bivio con la 2 in destra 3 sinistra 2 sfiora tieni bene da qua guida bene destra 3 stai largo alla stradina diventa 2 tieni sinistra 3 più sfiora in destra 4 si sfrutta l'uscita della destra 100 si arriva al tornante destra 3 meno subito attenzione ritarda tornante sinistro non bloccare troppo erosione per ritarda destra 2 più tieni dai che è andato bene il pezzo centrale lo so sinistra 4 in destra 3 più in alla stradina destra 3 meno 50 alla pianta sinistra 3 vai largo in sinistra 3 meno le 2 sinistre da fare unite destra 3 tieni in al cartello sinistra 3 sfiora in sinistra 3 più anche queste da fare unite in destra 4 50 destra 3 da sacrificare un pelo in sinistra 3 pestacca inversione destra Dio Cristo top sinistra 4 inizierei destra 3 in sinistra 2 più scivola ricorda palla piano sinistra 2 su Vivio in destra 3 più in destra 5 scicane intradestra con 4 scambi 50 finimuro tieni bene la destra 3 meno in sinistra 3 meno tieni e subito inversione sinistra e subito destra si va via veloci come delle frecce destra 4 50 attenzione destra 3 tieni bene in sinistra 2 sci largo c'è la 2 quella da tenere bene non forzare l'uscita destra 2 sfiora in destra 3 più per sinistra 3 più e stacca inversione destra mano no